Di Sergio Daniele Donati, Icaro Non fu il volo, né le cere, né il mostro taurino, né il sole a gettarti a terra, Icaro. Furono i labirinti di tuo padre a lasciarti solo là, in alto. Altri padri, Icaro, incapaci di creare il mito, divengono pomate per le ustioni dei figli e proiettano ombre dall'alto sui loro giovani corpi perché non si sciolgano le cere. Altri padri, Icaro, posano sguardi nostalgici sui sogni dei figli e insegnano loro che la spezia del rimpianto, quanto basta, e l'assenza di vertigine, sono l'essenza della pietanza, del volo a mezz'aria, che porta lontano. Altri padri, Icaro, non entrano nel mito e rinunciano a un nome sussurrato nei millenni e a vertigini a spirale perché non sia il figlio vittima sulla croce d'un delirio che chiede un sacrificio salato al Dio mare dei sogni.